oggi nel sole, anzi tanti di cose. Io vivo altrove e penso che intorno sono nate le viole. Sono nate nella selva del convento dei Cappuccini, tra le morte foglie che al ceppo delle querce agita il vento. Si respira una dolce aria che scioglie le dure zolle e visita le chiese di campagna che erbose hanno le soglie, un'aria d'altro luogo e d'altro mese e d'altra vita, un'aria cilestrina che regga molte bianche ali sospese. Sì, gli opioni, e questa una mattina che non c'è scuola, siamo usciti a schiera tra le siepi di rove e d'erba spina. Le siepi erano brulle, irte, ma c'era d'autunno ancora qualche mazzo rosso di bacche e qualche fior di primavera bianco. E sui rami nudi il pettirosso saltava e la lucertola il capino mostrava tra le porre alpre del fosso. Ora siamo fermi, abbiamo in faccia Urbino Ventosa. Ognuno manda da una balza la sua cometa per il cielo turchino ed ecco ondeggia, pengola, urta, sbalza, risale, prende il vento e come a mano tra un lungo dei fanciulli urla, si innalza, risale e prende il filo dalla mano come il fiore che fuga sullo stelo esile e va a rifiorire lontano, risale e i piedi trepidi e l'anello petto del bimbo e l'avida pupilla e il petto e il cuore porta tutto in cielo lassù, lassù, già come un punto brilla più su, ma ecco una ventata di sbieco, ecco uno strillo alto. Chi strilla? Sono le voci della camerata mia. Le conosco tutte all'improvviso, una dolce, una acuta, una velata. A uno, tutte vi ravviso, o miei compagni. E te, sì, che abbandoni sull'omero il parlor muto del viso. Sì, dissi sopra te le orazioni e pianse. Eppur felice te, che al vento non vedesti cadere per gli auroni. Tu eri tutto bianco, mi rammento. Solo avevi del rosso nei ginocchi per quel nostro pregare sul pavimento. Oh, te felice che chiudesti gli occhi persuaso, stringendoti sul cuore il più caro dei tuoi cari palocchi. Oh, dolcemente, sovvenino si muore la sua, stringendo fanciullezza al petto come i canti suoi petali un fiore ancora in voce. Oh, morto giovinezza, anch'io presto verrò sotto le zolle dove tu dormi placida e soletta, meglio venirci ansando. Roseo, molle di sudore come dopo una gioconda corsa di gara per salire un collo, meglio venirci con la testa bionda che poiché fredda giacque sul guanciale ti pettinò coi bei capelli a onta tua madre adagio per non farti male.